Buongiorno a tutti. Allora, magliettina della settimana con il mitico Bud Spencer, con la frase del mitico film che non vi sto neanche a dire qual è perché penso che conosciate tutti. E andiamo di call news, ma call news particolari, perché stavolta allora la prima è una call news che riguarda un problema che qualcuno ha per stress o per qualche altro motivo e riguarda i denti. Fortunatamente non ho questo problema. Poi abbiamo una notizia triste, triste, triste del 7 aprile che riguarda noi lombardi, noi laghè, eccetera. È triste purtroppo. Poi si parla di un'icona anni 80, una topolona che ancora adesso è ancora super topolona nonostante l'età, anzi siamo quasi coetanei, lei è nata qualche giorno dopo di me. E infine si parla di un film del grande Carlo Verdone. Ma partiamo con questa malattia, problema, chiamatelo come volete, il brussismo, che è il dirignare i denti durante la notte, ma che non è che dà solo quello, ci sono anche altre cose, acufene, mal di testa, dolori. Se voi andate su brussismo, sintomi, però quello diciamo più grosso, più brutto è il dirignare i denti durante la notte. Quindi ne parliamo in questo articolo, me lo passate, e bisogna indossare il bite, che dovrebbe essere qualcosa che serve per evitare, per salvaguardare la dentatura. Indossare il bite tutte le sere è scomodo, ma se soffri di bruxismo è vitale per dormire bene e proteggere i denti. Alcune volte avresti voglia di non metterlo, poi passano i periodi peggiori, magari il tuo partner ti dice che ultimamente non ti sente bruxare e decidi di smettere per un po' di usare il bite. Poco tempo e riprendi a bruxare ed eccoti ancora ad indossare il bite. Ma vediamo se ci sono differenze tra i bite. Non tutti i bite sono uguali. È verissimo soprattutto perché ogni bite deve essere in qualche modo personalizzato sulla bocca del paziente. I dentisti prendono l'impronta e realizzano bite perfettamente calzanti sulla vostra bocca, sottili e con buoni materiali. Purtroppo costano molto e se il grado di brussismo non è grave, si rimane indecisi se affrontare o meno questa spesa che può arrivare anche a 600-800 euro. Esistono anche dei bite automodellanti o termomodellanti acquistabili in farmacia a meno di 70 euro. Il costo è notevolmente più basso e si tratta di una buona soluzione qualora non volessi subito investire una cifra alta o nei casi in cui sia meglio avere un bite di scorta, magari perché non vuoi portare in viaggio il bite costoso del dentista per evitare il rischio di perderlo. Sicuramente per tutte quelle persone che soffrono anche di altre complicazioni come ad esempio la malocclusione è fondamentale seguire il proprio dentista e farsi fare un bite su misura. Ma cosa fare? Perché è dovuto allo stress. E quindi come si fa a ridurre lo stress? Il consiglio più frequente è quello di ridurre lo stress, cambiare stile di vita, fare attività fisica e se possibile evitare situazioni difficili. Il problema è che la bella, insomma, è bella, ma per alcuni no, quindi il nervosismo sale, magari sei costretto a fare un lavoro che non ti piace, magari fai il lavoro che ti piace ma c'hai dei colleghi di merda, magari c'hai problemi per i fatti tuoi, non è, lo stress arriva, lo stress è come la Pasqua, quando arriva arriva e ognuno lo affronta in maniera diversa, è facile fare bla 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 di ridurre lo stress, le minga facili. Comunque proseguiamo. È un consiglio fondamentale, ma se non ti è possibile, come dicevo prima, sottrarti a situazioni difficili, quantomeno fai un po' di attività fisica, guarda un po' meno TV
e smartphone e magari leggi un libro per aiutarti a ritrovare un certo equilibrio. Prendersi cura di sé è fondamentale e ancora più importante è la quotidianità. Quando decidi di lavorare sul tuo stile di vita, dovresti prima di ogni cosa armarti di pazienza e perseveranza. Non sono cose che si cambiano velocemente ed i risultati si vedono nel tempo. Questo forse è il consiglio più importante. Non lasciarti scoraggiare. Persisti nel migliorare il tuo stile di vita perché a guadagnarci non saranno solo i tuoi denti, ma l'intero organismo, dall'intestino al cervello, dalle ossa al cuore. E quando lo stress ti assale e non riesci a calmarlo, puoi indossare anche di giorno un bite più leggero di quello notturno. Ci sono infatti dei bite più sottili nella parte davanti che aiutano a contrastare lo stress e rilassano la muscolatura della mandibola, che anche di giorno tende a contrasti. Sono invisibili e si può parlare e bere senza problemi, conducendo una vita assolutamente normale. Alcuni usano questi bite più leggeri anche di notte. Io mi auguro che i miei follower non soffrano di brussismo, però magari se qualora qualcuno ci fosse, piccolo consiglio. Veniamo, ahimè, a questa notizia triste del 7 aprile 2022. Colico, quindi qua di fronte, paese di fronte lago. Io guardo, apro il mio portone, esco di casa, supero il parcheggio attraverso e mi trovo davanti la vista di Colico che è sull'altra sponda del lago. È profondo il dolore della comunità di Colico, e non solo, per la morte della dottoressa Cassandra Bettiga, la pediatra dipendente dell'ASST di Lecco, attiva nel reparto di neonatologia e terapia intensiva neonatale, che si è spenta a 42 anni a causa di un malore avvenuto improvvisamente nel pomeriggio del mercoledì 6 aprile. Originaria e residente a Colico, si è infatti sentita male intorno alle 16, mentre si trovava in via Montecchio Nord, impegnata in una passeggiata con un'amica e il suo adorato cagnolino. Da subito le sue condizioni sono apparse molto gravi, tanto che i soccorsi sono stati mobilitati in codice rosso. Oltre ai volontari della locale sezione della Croce Rossa e gli uomini dell'automedica, è stato allertato l'elisoccorso alzatosi in volo da Sondrio e atterrato al campo sportivo. Stabilizzata e trasportata al Manzoni di Lecco, l'ospedale dove lavorava, è stata presa in carico dai suoi colleghi che hanno fatto di tutto per salvarla. Purtroppo però il suo cuore ha cessato di battere poco più tardi. Una perdita enorme per la sua famiglia, per i colleghi e per i suoi amici, colpiti da un lutto improvviso e straziante. E anche qui c'è quel perché che aleggia sempre nell'aria a cui nessuno potrà mai rispondere. Male, volevo dire bene, ma è male perché sono notizie che non vorrei mai dare, ma purtroppo ci sono anche queste. Vi faccio tornare il buon umore, è meglio. Andiamo a parlare di un'icona, una con due, come si può dire, non è dei gemelli perché è dei pesci, però potrebbe avere l'ascendente in gemelli perché c'aveva due Roberti, ecco, per intenderci, anche ce li ancora due bei Roberti. Ma andiamo a vedere di chi parliamo, perché è stata scoperta da Claudio Cecchetto ed è divenuta celebre negli anni '80 con la partecipazione ad alcuni spettacoli televisivi italiani quali Viva le donne e Premiatissima, e con il suo debutto in veste di cantante ha venduto oltre 20 milioni di dischi in tutto il mondo, soprattutto grazie agli album Sabrina e Super Sabrina e a singoli di genere disco come Sassy Girl e Boys, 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 che raggiunse la terza posizione della classifica britannica, prima artista italiana a raggiungere tale risultato. Dopo aver suscitato interesse anche a causa delle sue forme prorompenti ed essendo così divenuta una delle icone sessi degli anni '80,
Ha proseguito la sua carriera incidendo diversi album, partecipando ad alcuni film e ad altrettanti spettacoli teatrali e televisivi. Boys, messo tra parentesi Summertime Love, è il titolo del terzo singolo estratto dall'album di debutto di Sabrina Salerno, Sabrina. Il brano è il più famoso della cantante, pubblicato con successo in tutta Europa nell'estate del 1987. È diventato tormentone estivo arrivando al primo posto delle classifiche francesi, italiane e svizzere. È stato ripubblicato con diversi remix in Francia nel 1995, Boys 95, e nel 2003, Boys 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 The Dance Remixes. Il singolo è stato diffuso insieme a un video musicale che vede la procace cantante fare il bagno in una piscina insieme ad altri bagnanti. Il video ha contribuito al successo della canzone perché mostrava le forme della cantante e in particolare in una scena il bikini scopre appena i capezzoli della ragazza. Il video è stato registrato al Florida Hotel di Jesolo, in provincia di Venezia, ed è stato il primo video musicale ad essere censurato nel Regno Unito. Se volete ve lo andate a vedere, tanta roba. Veniamo a questo film del mitico, grandissimo, c'è ancora, ma fortunatamente c'è ancora il grande Carlo, il Carlo Verdone, però dobbiamo tornare indietro di ben quasi 30 anni. Siamo nel 1983 quando è uscito questo film, che è stato appunto diretto da Carlo Verdone, con protagonisti ovviamente lo stesso Verdone, Natasha Hovey, Florinda Bolkan, Fabrizio Barconeri ed Elena Fabrizi, la sorella per intenderci, che grazie a questo film vinse per la sua interpretazione il David di Donatello 1984 come miglior attrice non protagonista. Verdone, alla sua quarta regia, oltre ad essere il principale protagonista del film, è anche uno degli autori del soggetto e della sceneggiatura. Ma andiamo alla trama. Sandy Walsh è una famosa baby modella statunitense appena arrivata a Roma per una serie di servizi fotografici e sfilate che la impegneranno per qualche mese. La quindicenne è accompagnata dalla madre Wilma, interpretata da Florinda Bolkan, e dal patrigno Ted, interpretato da Glenn Saxon. I genitori cercano un insegnante privato per l'educazione della figlia durante il soggiorno romano, dando mandato al segretario Guidi, che è interpretato da Michele Mirabella, di contattare padre Michael Spinetti, Philip Dallas, che interpreta un noto teologo e professore, ma al telefono dell'istituto religioso risponde il bidello Rolando Ferrazza, interpretato appunto dal buon Verdone, trentenne laureato col massimo dei voti in perenne attesa di un posto da docente che vive con la nonna, che è appunto Elena Fabrizi, la sciura Lella. Ma veniamo alla un piccolo aneddoto di Bracconeri, poi andiamo un attimino a parlare ancora della trama del film. Perché Bracconeri ha raccontato la sua esperienza sul set parlando di quanto fosse ancora un'incognita lui e che Verdone ci vide lungo a sceglierlo. Quindi lo deve ringraziare perché è grazie a lui che il buon Fabrizio piano piano era al ricordiamoci 1983, i ragazzi della terza C è stato nel 1987, cioè 4 anni dopo. Probabilmente senza quel film lì il buon Bracconeri magari avrebbe continuato a fare il caratterista o avere delle piccole particine. Lo ricordo anche in uno dei film dei Gatti di Vicolo Miracolo in cui interpretava un personaggio un po' particolare, eccetera eccetera eccetera. In più ha raccontato anche della sorella e della sua amatriciana da paura, e sulla sorella poi vi racconterò ancora qualche aneddoto perché ce ne sono. Come vi dicevamo, il buon attore che faceva era un
bidello, però era laureato col massimo dei voti e cercava appunto di trovare un lavoro un attimino più decente. Nel film c'è una scena particolare, Verdone e Fabrizio Marconeri, che per arrotondare le loro magre entrate, Rolando coglie l'occasione e decide di spacciarsi come padre Spinetti. L'inganno riesce coi genitori di Sandy, ma non con la ragazza, che scopre presto la vera identità di Rolando. I due fanno un patto: Sandy manterrà il silenzio sull'imbroglio e Rolando la aiuterà a sfuggire alla sua routine di modella piena di sacrifici e rinunce. Rolando e Sandy trascorrono giornate spensierate in giro per Roma e dintorni, anche assieme all'amico Enzo. Tra i due nasce una tenera amicizia e Rolando si innamora della ragazza Acqua e Sapone. A sua volta Sandy vive i primi turbamenti amorosi. La madre di Sandy, nel frattempo, incontra casualmente il vero padre Spinetti ad una festa e scopre la verità. Furiosa, caccia il giovane impostore, che perde anche il posto di bidello e ogni possibilità di vedere Sandy. Tuttavia la giovane, in un momento di distrazione del fotografo e dei genitori, scappa da un set fotografico giungendo in piena notte a casa di Rolando. I due trascorrono nuovamente insieme qualche ora, facendo anche l'amore, la prima volta per Sandy, che desidera farlo con un uomo come Rolando perché è l'unico a farla sentire a proprio agio. Ma alla fine la ragazza, dopo aver evidentemente compreso l'impossibilità della loro relazione, data anche la differenza d'età, decide di tornare dalla sua famiglia. Rolando, col cuore a pezzi, per molti giorni si recherà con i suoi due nuovi colleghi di lavoro a guardare gli aerei che decollano da Fiumicino, pensando a Sandy. Bene ragazzoli, il film naturalmente era Acqua e Sapone, penso che tutti lo conosceranno, però ve l'ho detto alla fine. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio, vado a preparare le schedine, forse anche le bollettine sicuramente, le schedine, devo vedere quante sono le partite, ma credo che siano 5 oggi e 5 domani di Champions. Poi giovedì avrò il Tour de Force e probabilmente inizierò già nella notte tra mercoledì e giovedì a prepararvi tutto, perché giovedì ho anche 16-18 da scrivere per l'Interlive, dalle 18 alle 24 poi devo andare a fare dai la cera, togli la cera coi piatti, e quindi è meglio che mi dia una mossa e anticipi un attimino, perché sennò poi non riesco a farle in tempo. Quindi magari la schedina ve la faccio prima, le bollette ve le faccio nella giornata di giovedì prima di iniziare il turno per Interlive. Detto questo, ci vediamo alla prossima. Ciao!